Buongiorno e benvenuti a Cosa c'è di nuovo, le notizie di oggi, sabato 27 luglio. Grazie, è un gran piacere rivolgere a tutti un saluto. La presenza così articolata raffigura lo sforzo complessivo, l'impegno complessivo e la vicinanza complessiva del nostro Paese all'evento delle Olimpiadi. È questo luogo che contiene ed esprime una raffigurazione coinvolgente e suggestiva dell'Italia, è il punto ideale per fare sottolineare quanto il nostro Paese partecipi a questo evento così importante, non soltanto sportivamente, ma come segnale di amicizia, di incontro nel mondo. Ieri mattina, vedendo al villaggio olimpico tante ragazze e ragazzi di ogni parte del mondo vivere insieme, fraternizzare, incontrarsi, ritenersi in un comune sforzo, non di contrapposizione, è stato un bel messaggio che supera il mondo dello sport, che peraltro è così importante, e di questa mattina con Casa Italia raffigura quanto l'Italia partecipi con convinzione a questo messaggio che le Olimpiadi esprimono, e quindi colloca una sua succursale, un suo luogo in cui si esprime il genio italiano per partecipare a questo grande evento. È quindi un piacere aver assistito al taglio del nastro ed è un piacere incontrare tutti voi. Buone Olimpiadi a tutti! Il Veneto si conferma leader nel settore aerospaziale italiano, grazie alla partecipazione della rete innovativa regionale aerospaziale Airspace Innovation and Research al progetto Cresciamo Insieme della divisione elicotteri di Leonardo. I risultati preliminari presentati al Farnborough International Air Show sottolineano il ruolo strategico della regione nella filiera spaziale nazionale. Il progetto Cresciamo Insieme punta a sviluppare una rete solida di fornitori italiani per rafforzare la filiera aerospaziale di Leonardo. Il Veneto, tra le prime regioni a partecipare, vede diverse aziende della Rear Air in valutazione come potenziali fornitori di sottosistemi cruciali. La collaborazione con la Regione Veneto ha creato un ecosistema che unisce enti pubblici, università, centri di ricerca e aziende, rendendo il Veneto una delle principali regioni italiane nel settore, con un fatturato di circa 2 miliardi di euro e oltre 5.000 addetti in 65 aziende. Il presidente della Regione Veneto, Luca Zaia, ha evidenziato come questa collaborazione stia ritagliando un ruolo significativo per il Veneto nella New Space Economy, un driver strategico per lo sviluppo industriale ed economico della regione. Federico Zoppas, presidente della Rear Air, ha sottolineato la grande partecipazione delle aziende, indicando che le tecnologie sviluppate intorno al tema spazio sono pervasive e abbracciano molti settori, creando sinergie inaspettate. SD Auto informa della novità per il 2023, la revisione dei carrelli in sede. Si effettuano revisioni in sede dei rimorchi di massa complessiva non superiore ai 3.500 kg, 01 e 02, di carrelli per imbarcazioni, per moto, per auto, roulotte, trailer per il trasporto cavalli, carrelli tenda, carrelli trasporto animali e tutti i carrelli di massa complessiva non superiore ai 3.500 kg. Potete contattare SD Auto per qualsiasi informazione o chiarimento. È il comandante di fregata Alessio Palmisano, comandante della Capitaneria di Porto di Chioggia, a raccontarci come la Guardia Costiera si attivi nel caso in cui ci sia una chiamata per svolgere attività di soccorso. Lo fa prendendo come spunto un intervento che i militari della Capitaneria hanno svolto qualche giorno fa
dopo una chiamata di soccorso da parte di un motopesca chioggiotto. La Capitaneria di Porto di Chioggia, come quella di Venezia, ha in dotazione una vedetta deputata al soccorso. Quella di Chioggia, contraddistinta dalla scritta SAR, Search and Rescue, è un'unità della classe 800, ogni tempo e antiribaltamento, che può uscire in mare aperto con qualsiasi condizione meteomarina. Il peschereccio in questione si trovava al confine con le acque croate in battuta di pesca, quando il comandante ha avvertito i sintomi di un disturbo con forti dolori che hanno spinto l'equipaggio del motopesca ad avvertire la Capitaneria di Porto, che nel mentre ha messo in contatto il malcapitato con il CIRM, Centro Internazionale Radiomedico, che viene coinvolto in assistenza radio quando manca un medico a bordo. All'addetto sono state elencate le condizioni del paziente e i sintomi, mentre all'equipaggio sono state date informazioni su come gestire il malessere. La Capitaneria ha dato quindi ordine al peschereccio di dirigere verso il porto di Chioggia e nel contempo ha disposto l'invio della motovedetta SAR 826 per il trasbordo sulla stessa del malcapitato. La Capitaneria non attende il via da parte del CIRM per attivarsi, ma esce immediatamente in modo da velocizzare le operazioni. Se poi non è necessario evacuare il malcapitato, torna all'ormeggio. La vedetta 826 per il soccorso, con un equipaggio di 3 militari formati per l'operazione di soccorso e per l'utilizzo di tutti i device medicali in dotazione, parte quindi nell'immediato. Non ha infatti necessità di scaldare i motori o altro. Quando la vedetta ha raggiunto il peschereccio, il malcapitato è stato trasbordato da un'unità all'altra, avvisando il 118 in modo che nei tempi previsti venisse a trovarsi l'ambulanza in piazza Vigo per portare a termine l'intervento e accompagnare l'uomo al pronto soccorso, dove avrebbe ricevuto le cure da parte del personale medico. Il comandante Palmisano, da quando si è insediato alla Capitaneria di Porto di Chioggia, ha iniziato una collaborazione con il 118 per istruire il loro personale su come operare a bordo e con uno scambio di informazioni il personale del 118 sta istruendo i marinai sull'utilizzo degli apparati medicali. A riguardo è stata fatta anche un'esercitazione che ha coinvolto le due realtà. Il coordinamento delle operazioni a livello locale viene svolto dal Comando di Chioggia sotto il coordinamento della Direzione Marittima di Venezia e a livello nazionale da Roma, ove istituita la Centrale Operativa Nazionale che esercita il controllo operativo dei mezzi aerei e navali della Guardia Costiera. E siamo nello studio del Servizio Nord-Est 2.0 e vorremmo sapere di che cosa vi occupate. Ci siamo fortemente focalizzati sui bonus edilizi, in particolare sul superbonus, quindi interventi prevalentemente condominiali di efficientamento energetico. Il superbonus esiste ancora, fino al 31/12/2024 l'incentivo è stato ridotto al 70% e fino al 31/12/2025 è stato ridotto al 65%. Per maggiori informazioni su superbonus e agevolazioni fiscali per le ristrutturazioni edilizie, Servizi Nord-Est 2.0, via Bembo, Sottomarina di Chioggia, Venezia. Siamo con Daniele Tiozzo Brasiola, Fratelli d'Italia. Siamo qua all'Isola dell'Unione per vedere come può cambiare quest'area. Allora, grazie Michele della disponibilità. Siamo venuti qui all'Isola dell'Unione anche un po' incuriositi, perché purtroppo ho ancora un'età nella quale a casa mia le reti unificate sono sui cartoni animati perché la bimba è ancora piccola e quindi ci dilettiamo un po' col telefono, e ieri sera sono incappato in questa delibera votata dalla Giunta Comunale il 26 giugno, una delibera che all'oggetto citava sviluppo di un modello di mobilità aerea avanzata nel territorio claudiense, approvazione del documento conclusivo di analisi prodotto dalla società Urban e adesione al memorandum d'intesa per l'accelerazione dello sviluppo del vertiporto. Allora, visto che di questo vertiporto effettivamente si parla già da qualche tempo, ma che mai si era entrati veramente nel merito, tanto che era stato affidato uno studio di fattibilità per capire quali aree del nostro territorio si prestassero per questo sviluppo, e ho trovato molto interessante, una volta scaricato, leggere l'allegato che di per sé riproduceva questa analisi fatta da questa società nel nostro territorio. Un'analisi che ho trovato molto puntuale, che ha analizzato sia l'utenza e sia il nostro territorio, ma anche paragonandolo con i territori vicini, e che diventava sempre più interessante man mano che si andava avanti, quando si cominciava ad arrivare ad una sorta di cronoprogramma dove veniva indicato già per il 2025, prossimo anno, la costruzione dei vertiporti,
Ancora più interessante quando veniva chiaramente descritto il fatto che oltre al trasporto di persone si trattasse anche di un trasporto merci, quindi di un trasporto cargo, e sicuramente la parte più interessante di tutte arrivava quando si cominciava a vedere un po' il layout di questo progetto, anche perché così veramente si capiva nel concreto cosa si voleva realizzare su quest'area. Vedendo il layout si rimane molto perplessi, Michela, perché intanto capiamo subito che nella parte sud del campo da calcio, forse un'area che va anche oltre il campo da calcio, verrà costruito un hangar. Adesso abbiamo visto qualche giorno fa il comunicato, l'articolo fatto dal Presidente del Consiglio Beniamino Bosco, dove parlava degli stalli e citava che al momento dell'insediamento la Giunta Armerao, alla fine del 2021, ha ereditato un ecomostro, il parcheggio scambiatorio di Isola dell'Unione. Già in questo articolo si capiva che il Presidente del Consiglio forse era un po' in confusione, perché subito dopo averlo definito ecomostro non escludeva la possibilità di aggiungerci un piano, quindi vabbè, già là opinabile. Ma soprattutto io vorrei chiedere se il parcheggio multipiano è un ecomostro, l'hangar nella parte sud dell'Isola dell'Unione cosa sarebbe? Di certo non va a migliorare il paesaggio, che già è stato gravemente rovinato dalla costruzione di questo parcheggio multipiano. Comunque, sfogliando ulteriormente questa analisi, capiamo che sostanzialmente dall'hangar dovrebbe partire un'asfaltatura che porterà poi al terminal, che dovrebbe essere qui nella parte nord, diciamo, della zona dove c'è il campo da calcio, e che in 3 fasi verranno realizzate, non so se il termine è esatto, concedetemi il dubbio, 3 piste, 3 punti di decollo di questi droni. Ripetiamo, merci e cargo, cioè cargo e persone, scusate. Quando arriviamo alla rappresentazione conclusiva, diciamo, di questo layout, ci rendiamo conto della mostruosità veramente di questo progetto, che non solo va ad eliminare completamente il campo da calcio e forse anche una parte maggiore, ma sicuramente rende inutilizzabile dal punto di vista sportivo anche l'area adiacente, quindi la parte centrale dell'Isola dell'Unione, e probabilmente anche il parco, perché non so te Michela, ma io la bambina a giocare sotto dove atterrano i droni, anche no, non la porto. Mi dispiace, perché questo era un parco, anche se ultimamente sta prendendo un po' una buttapiega, tra quelli più in ordine in città, e ricordiamo che è l'unica area verde vicino al centro storico di Chioggia, perché Chioggia non ha dei giardini pubblici, e quindi il risultato non può essere che mettere molti dubbi. Sì, direi molto di più. E quindi quello che ci chiediamo è dove sta l'utilità pubblica, ma anche dove sta la visione di una città futura nel prevedere un vertiporto al centro della città. Io non dico di essere contrario, questo lo esprimo come punto di vista personale, alla realizzazione di un vertiporto, ma chiaramente non nel centro della città, nelle aree periferiche, che sia l'area portuale o altre aree non abitate del nostro comune. Ma pensiamo semplicemente ad una cosa: è 30 anni che stiamo parlando di spostare il mercato ittico, perché l'utenza dei mezzi che vanno al mercato ittico è un problema grave per la nostra città, perché non potendo passare per il centro storico, senza contare quelli che ci passano comunque di Chioggia, e passano tutti per il lungomare, spesso e volentieri vediamo mezzi che lasciano anche liquidi, quindi abbiamo un traffico pesante che siamo tutti consapevoli che dobbiamo spostare verso l'esterno della città. Noi cos'è che ci facciamo? Ci mettiamo al vertiporto cargo. Già qua io penso che non ci sia nessuna logica in questa scelta. Mi dispiace vedere che, come gli assessori che fanno riferimento al Presidente del Consiglio e anche gli assessori che fanno riferimento al consigliere Marco Dolfin, che già nel 2016 in un post, definiamolo invecchiato male, definiamolo così, criticavano, adesso qua non lo sappiamo bene chi, volesse fare un aeroporto all'Isola dell'Unione. Il risultato è diverso, ma non di molto, forse a livello di traffico forse è anche peggiore questo, quindi speriamo che sia il consigliere Dolfin che il Presidente del Consiglio chiedano spiegazioni ai propri assessori di riferimento, che in giunta erano tutti presenti, hanno votato la delibera, e sicuramente faremo un accesso agli atti per capire quali altre aree la società aveva individuato per la realizzazione di questo vertiporto,
e chiederemo una commissione per avere maggiori dettagli. Costi? Costi lo scopriremo in commissione con l'accesso agli atti. Al momento non abbiamo alcun elemento nella documentazione che abbiamo trovato allegata alla delibera, quindi chiederemo con urgenza una commissione, perché chiaramente un progetto di questo tipo stravolge la nostra città. Aragoste, astici, granseole, granchi porri e tanto altro trovi alla CAM, per il gran gourmet, per il ristorante e per la cucina casalinga. La pescheria CAM propone pescato fresco tutti i giorni e specialità che altrove non trovi. Ottimi prodotti, ottimo servizio e la comodità del parcheggio a un passo. CAM da oltre 50 anni all'Isola Saloni a Chioggia. Benvenuti alla prima mostra collettiva degli artisti di Chioggia. Gruppo Facebook Amici di Chioggia è nato da una mia idea del 2013. Perché non far vedere online le nostre opere, dipinti, scultura, fotografia, qualsiasi tipo di espressione artistica? E perché non creare la prima mostra collettiva dal vivo, visto che siamo tanti? Un paio di mesi fa ho buttato l'idea agli artisti che conoscevo, in primis Claudio Varisco e Antonello da Chioggia, Antonello De Ambrosi. Hanno risposto in tantissimi. In effetti alcuni artisti, iscritti all'ultimo minuto, non hanno potuto esporre per la mancanza di spazio. Ma ci rifaremo il prossimo anno, perché ho intenzione che questa mostra diventi annuale. Qui vedete esposte opere di pittori e fotografi dai 20 agli 80 anni, che si sono messi in gioco, alcuni per la prima volta. E questo è lo scopo, far conoscere nuovi artisti e dare conferma a quelli più conosciuti. Tutti riuniti sotto lo stesso tetto. Una miscellanea di colori e tecniche, di stili e pensieri, in questa splendida location della chiesetta di San Martino di Chioggia. Espongono 21 artisti chioggiotti e chioggiotti di adozione, perché Chioggia è una città stupenda, ricca di opere d'arte ed è piena di artisti. Quale migliore occasione far conoscere ai cittadini e ai turisti la nostra arte? Benvenuti alla prima mostra collettiva degli artisti di Chioggia. Grazie. Ciao a tutti, allora Leo è ritornato, è una delle pizze più buone di Chioggia, sono la più buona tutto rispetto agli altri amici pizzaioli che ci sono e niente, ogni tanto un po' di pizza va bene, si mangia dolcissima, si scioglie in bocca. Ricordandovi che la farmacia di turno oggi, sabato 27 luglio, è la Star Pharma in via Madonna Marina Sottomarina, vi saluto e vi ringrazio. Se volete ci vediamo in negozio alla cartoleria Pegaso a Borgo San Giovanni. Vi ricordo inoltre il sito chioggiaazzurra.it e i canali Telegram e WhatsApp Azzurra Network News. Vi ricordo il canale YouTube Chioggia Azzurra e l'app Chioggia Azzurra. Ciao a tutti e seguiteci!